Su sto gioco secondo me è una bella doppietta, tipo due colpi in canna dovrebbero metterla, è tipo il drilling Il danno è uguale per tutti Come vai a curare? Cosa vai? PLG Questo non lo cura ne... Mamma mia, che porcina aperta al pubblico Raga che cazzo di chi l'ho fatto? Salve a tutti ragazzi e bentornati nuovamente qui sul mio canale Come potete vedere siamo tornati con Battlefield 2042 Perché finalmente il momento della season 1 è arrivato Saranno passati diversi giorni già dall'uscita della season rispetto alla pubblicazione di questo video sul canale Ma come sapete le tempistiche con il fatto del lavoro sono un po' così E anche in questo caso è comunque un estratto live preso da Twitch Perché non ho più tempo di stare lì e mettermi a registrare Sono due game, uno su esposizione ovvero la nuova mappa di questa prima season E il secondo game è su abbandono perché è uscita una bella kill Che dovevo mettere il game raga, dovevo mettere il game Inutile comunque starvi a dire quali sono le novità di questo aggiornamento Perché comunque potete trovare video dedicati dove portano questa tipologia di contenuti Io vi dico semplicemente le cose che mi hanno colpito di più e le cose che mi hanno colpito di meno Come per esempio la nuova mappa non mi piace proprio per nulla Cioè probabilmente è una delle peggiori mappe uscite su Battlefield Cioè a paragone al Sundan è la più bella Assurdo, non chiedetemi come ma è così Devo ammettere però che quantomeno un pochettino sulla modalità sfondamento si salva Non ho detto che è bella, ho detto che si salva Su conquista no raga, non ci siamo Poca visibilità, troppo caos, troppa verticalità E nonostante questo è un continuo bloccarsi nello scavalcare gli oggetti No raga, bocciata Su conquista bocciata Sono andati anche a ritoccare il sistema di rianimazione Prima raga era perfetto, avevano risolto che quando il nemico muore vicino a un muro Un alleato muore vicino a un muro Vai lì e non te lo rianni Ma l'avevano fixata sta cosa e le rianimazioni erano perfette Adesso se tu con il soldato non guardi bene l'alleato a terra Il tasso quadrato per la cura non te lo prende E molte volte capita che dico No, rinuncio a questa rianimazione perché ho un nemico intorno Se non sto bene lì a fissarlo rischio di perdere troppo tempo e di farmi uccidere Non capisco perché era una cosa perfetta Che andava benissimo così Sono andati a toccarla, giuro, non capisco Per quanto riguarda le nuove armi ho provato il semi-automatico Che diventa cecchino, che diventa arma automatica E sì, è un'arma molto forte L'ho provata per lo più come configurazione semi-automatico E giuro mi ha dato feeling alla Battlefield V come ai vecchi tempi Con la carbina a infrarossi M2 Una roba del genere si chiamava Mettendoci il caricatore da 30 colpi O comunque quelli che ti danno un po' più colpi Diminuisce un bel po' il danno Quindi a parer mio ve lo sconsiglio Usate magari il caricatore quello di base Perché poco danno raga, veramente poco danno Non vado a ritoccare la questione livelli bassi Perché con gli ultimi due aggiornamenti La situazione è peggiorata È peggiorata Anche il modo in cui giocano molte persone Sembra di ritornare sul 5 Cioè vedi un botto di gente buttata a terra A parte questo non vi voglio urbare altro tempo Io vi lascio il video Fatemi sapere naturalmente che cosa ne pensate Buona visione E mi raccomando seguitemi in live su Twitch Link in descrizione Ma scusate, quando io ho la skin Occhi onniveggenti del... Ma quelli sono quelli del PAS Quelli dell'A Hai presente il meme di Homer Che gli inquadra la testa E c'è la scimmia che batte i piattini Quello, stavo pensando a quello Mi sto rompendo i coglioni No, sto spawnato all'inizio Qua devo camminare, camminare, camminare Eh, ma il danno è uguale per tutti Ma come fa a sapere dove sono? Un cheater Cosa mi sta sparando? Ho sceso se vuoi Rimango vivo Perché i colpi non gli arrivano Guadagna più di me al mese Come se ci volesse molto guadagnare più di me No, sento qua Quanto me ne sbatto la minchia dei passi alleati Minchia, li sento più fortunato che ho giocato a Battefe4 Sei veramente fortunato, teo Eh, no, nel senso che con le reanimazioni Battefe4 mi ha insegnato bene Sennò sarei andato avanti per le kill invece di curare un alleato Mi piace ancora, teo, questa mappa? Com'è? Mi piace ancora questa mappa? Che ti killa uno che neanche vedi, eh? A me non mi è mai piaciuta questa mappa Ah, mi sono confuso con Dingo, scusa Una mappa di merda fatta da gente di merda Che non ha più un cazzo della vita Pere, pepere Dio cazzo Oh, va che l'ho pagato il bollo della macchina Non me la puoi tirare giù, eh Ho pagato il bollo Sono tutti sdraiati Io ho perso la voglia di giocare a sto gioco, eh Pensavo di vivere, no? Ok, perché la voglia di vivere è importante Senza di quella non vai da nessuna parte Mortacci tua Che sparica, la doppietta Quella è buona per le quaglie Mettila via Come vai a curare? Cosa vai? PLG Su sto gioco secondo me è una bella doppietta Tipo due colpi in canna dovrebbero metterla È tipo il drilling Come accessorio mettono il lanternino E si va a caccia Anche dove è vietato E uno Così almeno Facciamo divertire un po' te Viene ucciso da persone che non vede, vai Mi volete far spaccarpato stasi Ricarico l'arma L'azione rilevata Aveva un cinciampai Qui vicino No ragazzi c'è C'è gente qua mi sa C'è un bot di gente Ma che cazzo fa? Ma te c'è da te C'è uno di te No comunque io è vero Devo fare gli assist da elicottero Raga Rischiera Ok assist C'è kill in realtà Dai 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 Oh Altra kill Godo godo Bro non ti schiantare Fammi salire bro Fammi salire bro Bro a terra Dio caro che devo fare la sfida di merda Su un gioco di merda Bravo bro bravissimo Mi ha poi riservato il posto la cannoniere Guarda Decolla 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 Che devo fare Ecco Mi fermo Mi fermo Mi fermo Mi fermo Mi fermo Mi fermo No è vivo A sinistra Godo Mi serve qualcuno a terra Mi serve Faccio sta sfida E me ne vo Go uno Ricky Allora Allora Dai No Non ti guardo Non ti guardo Perché io stasera faccio bannare No Questo Quando mi chiama questo ti voglio dire che è molto nervoso eh Ma tanto tanto Bro giuro Oh fra stai dritto Dio caro che sto per vomitare Stai dritto cazzo No Stiamo per morire No Quitto Quitto la vita Quitto la vita Eh Fuco incrociato Grazie al Sì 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 Poi Non mi sembra andare a rimare La tipo C'è uno indietro In culo al mondo Con l'arma nuova Stai cercando di prendere anche se è vero Quell' E non più perché non ho più Uno è lì eh Ma dove cazzo ha pingato Io l'ho missato insieme a un altro Ce l'hanno in due Uno è là dietro Fallo fallo Chiunque sia lì fallo Che one shot Quella a fare laggiù Guarda Mico immobilizzato Cazzo Vittima alleata No Non è comello Quanti mi sparano C'è uno dietro le rocce Sulla sinistra Eh niente Mamma mia Che porcina aperta al pubblico Subito sul condorino Sarà pieno Sicuro Vasta a vedere No Sono in due Coloso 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 Sì ma te ne sono due C'è son tre Io non ci credo Io non li poterai uccidere Tu ci sarà uno Stronzo a terra No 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 bro Niente Non lo so bro Io ho quitato il veicolo Ma sono rimasto sopra la carcazza Fin che non si è schiantato Non è morto bro Il livello 26 Che secondo me è vero eh Dio caro Capito Stasera non ho Daniele Che mi clippa le robe qua Perché veramente No Sono spawnato sulle granate di Sundance C'è a questo gli ha regalato Tre chili Gli ha regalato Sono spawnato morto fra Anch'io Sulla granate di Sundance Insieme a te Ma è fatta per i veicoli Questa mappa Non ho capito Fatta per i coglioni Per questo siamo tutti quanti fuori luogo qua Teniamo duro Oh raga Fumogeni pusciate Ma abbatte qui il 5 Ci avete giocato o no? No E non ho i fumogeni Quindi capisci che è già un problema Questa ha sparato a caso Livello 28 Poco va Va bene C'è gente sopra il tetto eh Nemico colpito Perché non mi ha contato la doppia scusami Senti fumogenino No la granata maledetta Vedi questa non era un RGO impact Esploso molto dopo Fatti aiutare No l'RGO impact Ok Minchia era tripla se l'RGO impact Non l'ha fatto morire Livello 6 No l'ha fatto Oh palisi raga palisi Vabbè c'è uno che non so come ha fatto Non so come abbia fatto Ha shoppato il passo senza avere i punti nello shop Come fai a sapere che non ha punti nello shop? Perché non lo puoi comprare Ah non li hanno ancora attivati? Ma in teoria allora li puoi comprare lo shop in più Certo Un attimo ricarico Ma comunque ho guardato Ma è meglio di non sapere di chi livello Di che livello fosse perché guarda Lasciamo perdere Meglio di una pod feed su 2042 Meglio Meglio una Meglio di Pod feed Pod feed Pod feed Ma cazzo Ma che cazzo ne so come si dice raga Ah c'ho la faccia la codaro Il danno è uguale per tutti Il danno è uguale per tutti Hai visto mo però Hai visto clip qua Il danno è uguale per tutti No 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 La mia chat ha visto La mia chat ha visto Ha ruotate visto C'è un voto Il danno è uguale E c'è un Doppia Bene o male Ma bella la sling Di ma via Trope Talisi Lapida No erano tre Erano tre O una femmina affezionata Il mio cilino In questa maniera Versaglio a terra Bravi perché Questo non si ceva Questo non si ceva Questo non si ceva Questo non si ceva Perché guarda Tieni Sì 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 Ma non c'era nessuna bomba lì Come fate esplodere Ora c'è la bomba Ora c'è la bomba E' implosa l'impatto Prima che era una granata Ma ho tirato Ma ha spagato Ma ha spagato con la granata in mano Mi ricordi quando quello lì Su orbitale Mi ha lanciato il C5 Il mano aveva l'NTV 50 Così Così da pazzi Doppia Andiamo di qua Andiamo di qua Questo non lo cura Oh Che cazzo di chi gli ho fatto a questo Gli ho fatto un Gli ho fatto un bel take Gli ho fatto E da Canalis Sì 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 Direi proprio di sì Bro Craiamo tutti eh Cosa pensi Che non craio Sono il primo Sono prima del primo Beh concentratevi solo sulle sfide Oh fanculo il risultato Dai chi se ne frega Le fatti tutte eh Eh sì Le le fatti tutte Un cazzo di codaro Sei maledetto Come cazzo ho fatto a farli tu Ma a te Porco Giuda Uno gioca a code E preparata alle sfide Bro Ma perché stiamo giocando secondamente Bro Non lo vuole a Mick Scusate Bro voglio fare Il decisionale qua è di Mick No ma non è quella la questione Voglio fare Colpisci i veicoli Con il bazooka E Chi l'assist Con l'elicottero Non l'ha fatto morire Non l'ha fatto morire Ieri ho Ieri ho carriato Ale A fast Ricarico Raga non ci sono veicoli nemici Assurdo eh Tutti in ferie sono andati Ragazzi Nella nuova arma C'è Un po' meno di steroidi Cosa Il lanciaragli Ah no Il nemico non si muove Quel coso di Che fa da R La raffica Cerchino Semiautomatico Fa da tutto Con il fall Spastico No Trombato Ti giuro Eh vabbè Eh che becco Questo pistolone Beh uno lì Uno lì Free kill Godo Godo Tuo padre Bravo Non era le sigarette No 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 Bersaglio battuto Se lo potevo curare Ha schifato Non ho preso Ma ha comprato Questo qua ha comprato il bundle Di Godo Ma raga che cazzo di chi l'ho fatto Oh ii Che cazzo di chi l'è raga Ma fra ma Neanche la fisica Riesce a spiegare La traiettoria Di sto missile Ma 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 che cazzo è successo No bro Non mi dire di calmarmi Perché mi incazzo ancora di più Ho fatto una kill Le poco giù Ma da cheatere Sono un cazzo di cheatere Sono È il cane È il cane È il cane No Dio non c'entra Dio non c'entra Te lo assicuro Cioè boh Che assurdo A fine live Me la vado a clippare io Tieniti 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 cario Aspetta un po' Che sta sparando nel fumo Tieniti Mi farà un po' male Su Dai Che fa Ura Mi ha schifato No Attenti Attenti Guarda chi è Cosa Tra Tra Cavulare La one shot Sto best Star No Le fu muoce Ragazzi Versaglio Abbattuto L'ambizione Aperoni Sul i perori Fatto Bravi bravi C'è con l'Achile Con l'elicottero C'è raga non ho parole Veramente Non ho veramente parole Ma fuori No Non ho centrato nessuno Giuro su dio Non ho centrato nessuno Quella nuova Si mi interessava Vabbè la merita La merita Falc E te la puoi tenere Merita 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 Trombato Ma che tu di caffa E se era trombato Però max T'era poco regalata Dove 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 Preso lui Si si Bravo Ci mette sempre mezz'ora Quando mi fa Le kick Della morte C'è Ci mette un quarto Della morte Si Fatti aiutare Premi x Eh premi x L'ho sfondato x Che poi ha quadrato Devo ricaricare Mamma mamma ragazzo Da dove No c'è un ciclino Che mi punta Da battefield 1 bro Forse lo becco Hittato Hittato Aspetta Aspetta Che si può fare La kill della vita Bro ti metto il ping No si è spostato No non lo beccola L'ho trombato C'è Ci sono altri due Da dietro C'è un ciclino dietro C'è un ciclino dietro Sveglia Cuorzati Curati tutti Vai andate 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 C'è ancora il ciclino Dall'altro settore Dai non l'ha fatto Mori È livello 45 Dai Mirate Tirate una mirata Però Non vedo Aia Ma da dove No La chiamata Ma no No È esploso il fondo Piasti colpi Questo Che cosa Mi sa che c'è un altro cecchino Basta Dove è andato Ce n'era un altro qua Godo Scubaio Godo Cazzo Metti il ping Metti il ping Eccolo Io se lo becco Dai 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 L'ho preso Ma non in pieno Hit marker Ucciso Bravi Assist Buono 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 Bravi Riesplodi Bastardo Occhio lì dentro Lì dentro Ho preso un altro Dov'è questo No Quanti sono qua su Ce n'è un altro Bravo dio Bravo dio Eh Peppes Che ti devo dire Così Io comunque l'ho detto C'è il link Per le donazioni Se mi volete dare una mano E se no Io non Non me la sento Di spendere altri soldi No Non c'è Rupendo Cioè ho troppe Ho troppe spese La mia tripla Bastardi Mi spiace Colpito Sfida fatta Mi spiace più a me Che a voi Fidatevi Perché vorrei giocare a Gran Turismo Col volante Ma Non c'è da fare Prenderò un botto di scritti Un botto di visual Ma Sfaccio un cazzo Eh no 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 Non ci gioco proprio Io ho i giochi di guida col pad O mi puntano una pistola addosso O non li gioco Fatto Oh no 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 Da dietro da dietro Fallo fallo Bravo Tieni ti Tieni ti ho i fumogini Tieni Facciamo il giro Facciamo il giro Raga Facciamo il giro Sì ma dov'è il Cosa lì il carro È a 100 No non mi direi che c'è qualcuno Che mi aspetta Non me lo dire Non c'è nessuno Non c'è nessuno Ragazzi Un cadavere basso Un cattroombato C'è un one shot C'è un t-two one shot Dai Uno sopra la gu Sulla gru Preso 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 Mentre saliva Sto ricaricando i colpi C'è un'altra però C'è un po' di gente sotto Eh no mi sta checkinando Veloce mic Veloce con il mouse Yes Non c'è più Bastardo No c'ho la lente Della luce Maledetto Sono in tre Sono in tre Sono in tre Sono in tre da me Ok ne è rimasto Ho visto Yeah Grande No L'ha fatto lui Cosa ho visto Non potevo Ho fatto Come è andato C'è uno qua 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 Doppia scopatina Con le galattiche Che ci piacciono No Non ho colpi Sono morto Ah è finito Bene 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 34-4 Micà bel game Su suonamento Eh Guarda un becchi broccoloni Arrivati a questo punto Ragazzi che dire Spero che questo video Vi possa essere piaciuto Come ho già detto Nell'intro La mappa esposizione Su conquista Proprio bocciata Non mi garba Non mi garba Su sfondamento Già ancora ancora Si può fare qualcosa Solo che ho notato Che in molti Vanno a utilizzare Sundance Con le fottute bandoliere Minchà Esplosioni Su esplosioni E si subiscono Veramente Le random kill Più assurde Che io abbia mai visto Su un gioco come Battlefield È riuscito a battere Pure il caos No beh il caos no Ma in fatto di termini Di kill casuali È riuscito a battere pure Battlefield 4 Quando su operazione Prigione O metro Usavano il lanciagranate Sul soffitto Per beccarti di sponda Assurdo E nulla A parte questo Spero che questo video Vi possa essere piaciuto Io vi do appuntamento A un prossimo episodio Combattiti 2042 E ci vediamo al prossimo video